Lo Zoo di 105 presenta Faccia a Faccia, il modo migliore per far incazzare qualcuno. Oggi nel Faccia a Faccia abbiamo usato la voce di... Pronto? Pronto? Pronto, parlo con Severino Cicerchi, ha detto lo scoreggione? No, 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 è bagliato io. Severino, sono io, sono arrivato in città, sei contento? Pronto? Ma sono il tuo cugino Artemio, il figlio della Giovanna, quello di Borgo Tre Case. Ma io non conosco mica nessuno. Mi fareste un favore, mi ospiteresti per una notte? No, no. E sono qui in Pianza Sant'Eustorgio, lontano. Ma io riesco meglio a capire cosa vuole. Lontano? Capito? Ti aspetto qui di fronte alla chiesa, c'è una piazzetta col giardino. Ma per cosa? Senti, beh, comunque, guarda, non ti puoi sbagliare. Guarda, se vedi uno con la valigia, quello sono io. Ma cosa vuole da me? Severino, sono io, sono arrivato in città, sei contento? Ma non sono Severino io. Ma sono il tuo cugino Artemio, il figlio della Giovanna, quello di Borgo Tre Case. Ma no. Sto sbagliando il numero. Ma sono il tuo cugino Artemio, il figlio della Giovanna, quello di Borgo Tre Case. Guarda che si sbaglia. Ti aspetto qui di fronte alla chiesa. No, no. Ma io non sono biondo. Ma io non lo conosco mica, lei. Severino, sono io, sono arrivato in città, sei contento? Non sono Severino. Ma sono il tuo cugino Artemio, il figlio della Giovanna, quello di Borgo Tre Case. No, no. Pronto. Severino, sono io, sono arrivato in città, sei contento? Non capisco niente io. Severino, sono io, sono arrivato in città, sei contento? Minchia, di brutto. Ma sono il tuo cugino Artemio, il figlio della Giovanna, quello di Borgo Tre Case. Ma non mi fico dalla puttata. Ti faresti un favore? Mi ospiteresti per una notte? No, vai a stare in culo. Eh, mamma te. E sono qui in Pianza Sant'Eustorgio. Eh, rimani lì. Ti aspetto qui di fronte alla chiesa. Sì, sì, aspetta, aspetta. Eh, assorrati, chi la puttana da mamma te. Oh, por... Ti aspetto qui di fronte alla chiesa. Eh, vai, vai a fare in culo, aspetta. Amore, non roppermi i coglioni a me. Por... No, ti aspetto qui di fronte alla chiesa. Sì, sì, ti beccherò più o poi. Ma madre. Allora, voi state qui calmi, tenete il fortino, conservate vivo l'amor di patria e se non torniamo per l'alba, chiamate il presidente. Cane, bastarda. Eccola con la lulida a cagna in calore. Oh, por... Senti, beh, comunque, guarda, non ti puoi sbagliare. Eh, guarda, se vedi uno con la valigia, quello sono io. Eh, va bene. Ti passo su col camion, porco. Ah, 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 ah. Severino, sono io, sono arrivato in città. A... a... a cura! Oh, ah, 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 ah. Ma sono tuo cugino Artemio, il figlio della... Ma non, non mi roppi i coglioni! Metti giù! Ma sono il tuo cugino Artemio Il figlio della Giovanna Quello di Borgo Tre Case Ma perché non mi devi far bestemmiare davanti i clienti Non mi scassare Ma perché stanno lì? Sanno il trauma di non mettere giù